All'alba del 6 giugno, non perdete il transito di Venere sul disco solare. Dall'Italia vedremo solo le fasi finali dell'evento, che verificandosi all'alba con il sole basso sull'orizzonte, non sarà facile da seguire. Prestate particolare attenzione ad osservare il sole proteggendo gli occhi con appositi filtri. Questo è l'ultimo transito di Venere del secolo, il prossimo si verificherà nel 2117. Nelle sere di giugno troviamo alta nel cielo la luminosa stella Arturo, non lontano dall'inconfondibile Orsa Maggiore e seguita dalle più deboli stelle dell'Ercole. Ad ovest, ancora ben visibili ma destinate ad un inesorabile declino verso l'orizzonte, brillano le stelle del Leone e della Vergine. Ad est le luminose costellazioni estive, il Cigno, la Lira e l'Aquila, sono ormai ben visibili. Non troppo alte sopra l'orizzonte sud troviamo il Serpentario e lo Scorpione. Nelle sere di giugno saranno visibili, per tutta la prima parte della notte, il pianeta Marte, tra le stelle del Leone. E Saturno, poco lontano dalla stella spica della Vergine.